Urlo dove non v'è parola dopo il niente. Urlo a chi mi vede di voi un caos di resti di morte col silenzio addosso forte. Urlo che fioriscano nella voce i venti finché il mattino diventi nel mio sangue lingua e canti. Urlo chi di voi mi vede con addosso il silenzio ove la parola non avvolo. Io e la notte urlo per sapermi da solo. Letto il libro del presente i bambini hanno detto un tempo è questo fiorito nel ventre delle rovine. Hanno scritto un tempo è questo in cui abbiamo visto educata la terra dalla morte, ingannata dall'acqua, l'acqua ancora. Grazie. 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 Grazie.